No, le braccia di Piero te le ti possono guardare Ciao Oh mio Dio Cinque minuti di ritardo I primi cinque minuti di ritardo sono arrivati, infatti quando arrivano Lo prendiamo a Catania, Pietro Ma non lo prenderemo chissà, Pietro Manca a Catania Se quello diventa 15 non lo prendiamo L'aria condizionata a raffreddare L'aria condizionata a raffreddare in sacco Quando sono partito mio padre ho detto Ti dirò una cosa a cui non assisterai Ora quando arriverò ti sarà Francesca che mi dirà qualcosa sulla mia deduzione È successo Ora ti spiegherò perché lo fa Ti ricordi qua a sembrare un cretino gay Io sembro solo gay a questo punto Sono più perosa e non vuoi mai Qui te lo può dire Chi è... si parte? Ragazzi io non voglio fare il pignolo Che ci vuol dire almeno una giornata Ma teoricamente sono 50 euro a testa eh Non giocate sull'abitazione del biglietto No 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 Un po' lo metto, sono 50 euro a testa Non lo so Vabbè ragazzi ottimo modo di iniziare la vacanza Già ci siamo fatti cazzieri due volte eh Chi siete? Io ce l'ho il biglietto Esatto E in skate si gira in stazione Fail numero 3 ho lasciato l'ombrellone e calcane in setta Questo è l'incipit Eh abbiamo raccattato pure Pietro Da quando qualcosa a noi fra ci ha creati Viviamo alla rincorsa continua di risultati Ci sentiamo tranquilli e ci sentiamo rilassati Non vedo l'ora di poter dire siamo arrivati Non vedo l'ora di poterlo dire Nell'ora di poterlo urlare Ma finchè passo in coma le mattine urlando cose che non posso spiegare Devo solo darmi da fare Non mi posso fermare sulle scale sale qualcuno e poi gli faccio male Mi voglio sfogare fra mica insegnare Si mi è capitato un'altra volta di non azzeccare una risposta La pistola in mano l'ho riposta Sono un pazzo tu ne sei risposta Voglio una risposta Si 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 voglio una risposta Non mi frega ti quanto palle di quanto costa Mi voglio assicurare che tu non lo faccia apposta Vengo con te a costa Vago tra complessi che ne spingo ma che i quali tira avanti Faccio sempre fida di non credere importanti Duri come il ferro infatti latanti Di testi non parto di gattanti Vaganti a volte stressanti Di quanto penso mi puoi distinguere dai passanti Io che so una cosa però che non devo mai deludere Dottor Emanuele Quingalli Procuratore legale C'ha crassato da me da Dove' è chiamato dobbiamo Già dove abbiamo fitto allo schermo Andalo a trovare In realtà è quello No non penso sù Benvenuti a casa tringali Faccio fare un breve tour Qui c'è la doppia Dove non so chi dormirà C'è uno specchio Ciao Giulio Qui c'è già la gente che scassa Poi Qui c'è il bancho di loio lunghissimo E iniziamo Primo Doppio servizio L'avatrice Poi bagno Stanza dove dormiremo Io e Carlo, Pietro e Mattia E poi La stanza matrimoniale Ora si va Ok dopo che ci siamo sistemati Stiamo andando da Oddo A vedere di comprare delle cose E sono Con questi due uomini E poi c'è Carlo Saluta K E' stimido E' stimido Via Il volo Qui c'è una tipa E qui c'è Giulio E qui c'è Luca 3, 2, 1, vai! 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 4, 1, vai! 3, 2, 1, vai! 4, 1, vai! 3, 2, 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 1, vai! 4, 1, vai! 4, 1, vai! 4, 1, vai! 5, 1, vai! 5, 1, vai! 5, 1, vai! fatta cosa ne pensi Giulio è tutta una grande Piano! Tu re! Lì sono le coppie felici Non ci servo io Me l'ho detto Aspetta devo scoraggiare E' molto gay Sei gay adesso Dovremmo farla anche nuova Adesso? Vuoi baciarmi? Ti va a dire E se vuoi Ma fai il coso che non ha mai AHAHA Andiamo a casa Andiamo ad andare a casa Che si è fatto tardi No, è due Sì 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 Vado a tagliare l'amburia, complimenti Guarda come ne gradiscono gli altri Io non lo prendo perché sono uno zingaro Io di solito la lupo e l'anguria con questi orecchini Perché mi sento veramente felice Aspetta ma intanto c'è una Francesca che vomita Bravissima Francesca Francesca ha sporcato tutto Ma non i miei vecchini Oh scusa ti ho beccato mentre facevi la pipì E sei su scherzi a parte Allora lascia un like e un commento Iscrivetevi raccomando Complimenti a Federico e a Federica che hanno capito le regole del marketing Si scioglie il piatto Si scioglie Come si scioglie? Si scioglie ovvio Ma se è ricordo Hai venuto? Sono un ingegnere Continua e Francesca continua anche a vomitare Ehi fra ma mi fai passare la fame Mentre mangio se sento questi versi Dito ma si è risvegliato un dia di paulo Ci acconti anche la faccia Ciao Se mi ricorderai questo giorno Mi giuro che ti piccherò Se non mi ricorderò quello che sto facendo Mi aiuterai tu A ricordarmi Cosa mi arresta Aaaaa ah Adesso è un'incomedia, forse sono Carlo lì in forma Prendo la frequenza Federico è molto male Tu No C'è Rebecca Un pisello È nero Pisello nero Pisello nero Vai Perché Ma hai fatto una torta con un cazzo sopra Non è fatta col cazzo Ma hai fatto una torta con un cazzo sopra Col cazzo Cosa avete fatto? Una torta col cazzo Uuuuuh Aplavio Com'è Pietro? Comodori secchi non sono di comodori secchi L'odore è spettacolare Ma le sembra molto carino Ma vede una cosa Mentre sei in piedi con tu Mi passi un tovagliolo per Pietro Che porco Bello e triste Da Giulio Non è un cheesecake Cosa gli dobbiamo dire a Ciccio Se sbocca Penso che lo sfotterò a vita Adesso posso fare un ingolatore Prendi il tuo orecchio E l'altra E ti portiamo Ti portiamo Dimmi Secondo me fallisce Ce l'avete fatta Sono corretta Sei un nano di merda Com'è stato Brutto Cosa hai provato La morte Descrivi Hai visto la luce bianca Vinica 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 che te lo descrivo Si vede lì? Là Quello ancora non l'hai provato Perfetto Allora ce l'abbiamo fatta quindi Ora questo lo spostiamo No questo No mi sa che lo metto lì Mezz'ora di Come dice Si vedi Ci sono Come dice Come dice FJ OMS Mezz'ora di Congestio Ci sono Non ci si vedi Ci sono OMS Mezz'ora di Mezz'ora di Vaffan'pura Vaffan'pura Grazie a tutti Ciao